Quinti cuore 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 Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Tragui, tragui, tragui. Tragui, tragui che sta attrazi. Sì, sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Grazie a tutti. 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 Aguanta, aguanta. Aguanta. Buongiorno. Buongiorno. 3-0 5-0 Pidola. Fuego Martínez Navarro, ganan 5-4 e la finalità. Pidola. 10! 15-30. Basta. Grazie a tutti. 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 . Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. , grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.